Cristo ha preso le nostre infermità e si è caricato delle nostre malattie. Alleluia. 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 Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Marco. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù, uscito dalla sinagoga, subito andò nella casa di Simone e di Andrea, in compagnia di Giacomo e di Giovanni. La suocera di Simone era a letto con la febbre e subito gli parlarono di lei. Egli si avvicinò e la fece alzare prendendola per mano. La febbre la lasciò ed ella gli serviva. Venuta la sera, dopo il tramonto di sole, li portavano tutti i malati e gli indemoniati. Tutta la città era riunita davanti alla porta. Guarì molti che erano affetti da varie malattie e scacciò molti demoni, ma non permetteva ai demoni di parlare perché lo conoscevano. Al mattino presto si alzò, quando ancora era buio, e uscito si ritirò in un luogo deserto e là pregava. Ma Simone e quelli che erano con lui si misero sulle sue tracce, lo trovarono e dissero: tutti ti cercano. Egli disse loro: andiamocene altrove, nei villaggi vicini, perché lo predichi anche là. Per questo infatti sono venuto. E andò per tutta la Galilea, predicando nelle loro sinagoghe e scacciando i demoni. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Cari fratelli e cari sorelle, vi propongo per tema, per riflessione oggi, la quinta domenica del tempo ordinario, liberi per servire la parola divina. Liberi per servire la parola divina. Siamo stati liberati per essere servitori. Quante volte vediamo Gesù che impedisce il male fisico e il maligno in generale di ostacolare l'annuncio e la ricezione del Vangelo? Quante volte? La scorsa domenica, la quarta domenica del tempo ordinario, Gesù scacciò un spirito impuro da un uomo posseduto nella sinagoga in Galilea. E ancora oggi libera la suocera di Pietro e da quella lebbra e di spirito di male che le impedisce di servire la parola divina, il Vangelo, ossia Gesù. È interessante leggere la versione di Matteo su questo episodio. San Matteo omette i discepoli e sottolinea: poi si alzò, cioè riferisce alla donna, e lo serviva. Marco ci indica che la suocera serviva Gesù con i discepoli, ma nel Vangelo di Matteo 8,14, la donna, la suocera, serviva soltanto Gesù, la parola divina. È lì che trattiamo il tema per questa riflessione: servire la parola divina. La donna fu liberata finché possa servire la parola divina. Il verbo utilizzato è l'imperfetto serviva. Ciò indica non soltanto un servizio compiuto nel quel momento solo, ma anche la continuazione indeterminata di tal servizio. La signora suocera cominciò a servire e continuerà a fare questo servizio. È stata liberata per servire. 2 settimane fa, la terza domenica del tempo ordinario, abbiamo parlato della parola divina Gesù, che uscì a cercare garzoni, cioè impiegati oppure servi, per il suo regno appena inaugurato, Marco 1,15.
Oggi lui libera questa donna perché ella possa diventare servitore del regno. Ma liberazione di che cosa o da che cosa? Dalla lebbra. La lebbra era descritta come fuoco delle ossa. I rabbini la attribuiva a un'origine non naturale. È interessante quando leggiamo il libro di Levitico, capitolo 26, 16, sentiamo: ma se non mi darete ascolto e non metterete in pratica tutti questi comandi, manderò contro di voi il terrore, la consunzione e la lebbra, che vi faranno languire gli occhi e vi consumeranno la vita. La lebbra consumava la vita, bruciava le ossa. La lebbra nell'antichità, ma la preghiera poté farla scomparire. È interessante leggere questo brano nel Levitico 26:16 oppure Deuteronomio 18, sempre 22. Il rifiuto di ascoltare, il rifiuto di essere servitore portava questa malattia della labbra che bruciava le ossa, consumava la vita. Nel suo Vangelo ancora San Matteo aggiunge alcuni dettagli che non ne troviamo nel Vangelo secondo Marco. Matteo aggiungeva che Gesù ha preso le nostre infermità e si è caricato delle nostre malattie. Infatti ho letto proprio il canto al Vangelo prima del Vangelo. Cristo ha preso le nostre infermità e si è caricato delle nostre malattie. Isaia 53, versetto 4. Con questo San Matteo ci dimostra che Gesù si addossa il nostro male, le nostre sofferenze, le nostre preoccupazioni, le nostre ansie, le nostre paure e ancora espia i nostri peccati e limitazioni per renderci tutti noi capaci di servire, di essere suoi servitori, cioè per liberare anche noi gli altri. È proprio qui, carissimi, che vediamo la realtà di questo servizio che io volevo sottolineare oggi, stamani. Servire è un termine carico di significato nella Bibbia. San Paolo, nella seconda lettura di oggi, la prima lettera ai Corinzi 9, 16 in poi, ci spiega che cosa significa essere servitore per la parola divina. Infatti, annunciare il Vangelo non è per me un vanto, perché è una necessità che mi si impone. Guai a me, diceva Paolo, se non annuncio il Vangelo. Guai a noi se non annunciamo il Vangelo. Siamo qui, siamo cristiani, siamo stati battezzati, confermati di essere servitori della parola di Dio. Poi continuava: infatti, pur essendo libero da tutti, mi sono fatto servo per tutti per guadagnare il maggior numero. Mi sono fatto debole per i deboli, per guadagnare i deboli. Mi sono fatto per tutti, per salvare a ogni costo qualcuno. Ma tutto io faccio per il Vangelo, per diventarne partecipe anche io. Carissimi, San Paolo fu liberato come la suocera di Pietro. La sua liberazione però, diversa dalla labbra, una malattia, era da una condotta contraria al Signore. Diremo una liberazione di una strada sbagliata, anche dai suoi peccati. Lui stesso afferma quando scrisse alla comunità, alla Galati: voi avete certamente sentito parlare della mia condotta di un tempo nel giudaismo. Perseguitavo ferocemente la Chiesa di Dio e devastavo, superando nel giudaismo la maggior parte dei miei coetanei e connazionali, accanito come ero nel sostenere le tradizioni dei padri. Versetto 15. Ma quando Dio, che mi scelse fin dal seno di mia madre e mi chiamò con la sua grazia, Dio lo chiamò, lo liberò finché
Paolo poté diventare i suoi servitori di Dio. La liberazione che Gesù ci porta non si raggiunga il suo scopo se non al servizio della parola divina. Giobbe lo afferma nella prima lettura di oggi. L'uomo non compie forse un duro servizio sulla terra e i suoi giorni non sono come quelli di un mercenario. Come lo schiavo sospira all'ombra e come il mercenario aspetta il suo salario, così a me sono toccati mesi di illusione e noti di affanno mi sono stati assegnati. Carissimi fratelli e sorelle, finché l'uomo non venga liberato per servire la parola divina, tutto ciò che lo faccia diventi un servizio duro e senza sospiro. Tutto ciò che noi facciamo senza essere servitori delle parole diventa un servizio duro. Non ci sentiamo mai ristoro. Infatti, tutto ciò che noi facciamo, essere medico, infermiere, insegnante, professore, di lavorare nel supermercato, nel farmacista, psicologa, tutti questi lavori è un momento in cui la gente andrà a pensione, a volte dopo 65 anni, per alcuni 70 anni. Ma essere un servitore, nessuno va in pensione. E il premio riceveremo ancora. Cari fratelli e cari sorelle, nel Vangelo di Luca leggiamo quando Zaccaria, babbo di Giovanni il Battista, cantò: secondo il suo giuramento, Dio, nostro Padre, ci ha liberati dalle mani dei nemici di servirlo senza timore, in santità e giustizia cospetto per tutti i nostri giorni. Luca 1, 74-75. Nel Salmo 107 leggiamo alcuni modi di liberazione e il dovere di servire. Il Salmo 107. Alcuni vagavano nel deserto su strade perdute, senza trovare una città in cui abitare. Erano affamati e assetati. Veniva meno la loro vita nell'angustia, gridarono al Signore e il Signore li liberò dalle loro angosce, li guidò per una strada. Ringrazino il Signore. Leggete questo salmo stasera a casa quando siete soli. 107. Tanti modi di liberazione, gente perdute, che vagavano senza speranza, ma il Signore li liberi. Cari fratelli, cari sorelle, vediamo che dopo ogni intervento salvifico in questo salmo, che leggiamo 107, l'uomo è richiamato a laudare, cioè servire il Signore. Oggi la suocera di Pietro così diventa il prototipo di tutti coloro liberati per servire. Lei fu la prima liberata, prima della donna peccatrice, come leggiamo nel Vangelo secondo Giovanni, capitolo 8, e le altre donne che seguirono Gesù. Questa donna, la suocera di Pietro, fu liberata prima di San Paolo. Anche noi, oggi stamani, ci siamo stati liberati dalle tenebre della notte scorsa. San Paolo scrisse ai Colossesi 1,13: il Signore ci ha liberato del regno del tenebre per portarci al regno del suo Figlio diletto. Siamo qui stamani perché il Signore ci ha liberato. Ci ha liberato per essere anche noi servitori della parola divina. Facciamo un esempio banale per concludere questa omelia. Immaginiamo un uomo o una donna sulla un'autostrada che guidava la sua macchina. Poi nell'arrivare a un punto
vede una famiglia con 3-4 persone che fermavano accanto alla strada. Poi questa gente la indicava: no, fermati, ferma, perché la strada autostrada è crollato, il ponte è crollato, la strada finisce qui. Con questo consiglio, la famiglia, accanto alla strada, salva questa persona che guidava. Dopo aver sperimentato questa liberazione della famiglia, tocca a questa persona, sia una donna o uomo, di aspettare, di aiutare gli altri che lo seguivano, di fermare finché non vadano avanti per attraversare questo ponte o strada appena crollato. La donna o l'uomo fu liberato o fu liberata per essere lui un liberatore per gli altri che lo seguivano o la seguivano. Quante volte il Signore ci ha liberato del male, dell'oppressione, delle malattie? Possiamo aggiungere questi esempi. Il mio nonno fu liberato dall'alcolismo. Dopo anni, lui è diventato una persona che aiutava le gente che avevano questo problema di alcolismo, perché lui aveva sperimentato la liberazione di Dio. La mia nonna fumava, ma attraverso la grazia di Dio, questa bellissima donna fu stata liberata da Dio. Era lei, la mia nonna, di liberare, aiutare gli altri, di smettere a fumare. Dopo aver sperimentato la liberazione da questo fumare, alcolismo, il nonno, la nonna diventa anche essi liberatori di aiutare gli altri. Il Signore ci salva finché noi possiamo salvare gli altri. Il Signore ci guarisce finché noi possiamo essere salvatori degli altri. Il Signore ci aiuti finché noi possiamo essere aiutanti per gli altri. Il Signore ci ha liberati finché noi possiamo lodarlo, farlo culto a Dio, a ringraziarlo. Carissimi, ringraziamo il Signore per questa opportunità di essere qui stamani. Attraverso questa celebrazione ancora, il Signore ci libera tutti noi, finché noi, dopo questa celebrazione, possiamo uscire di essere portatori, servitori alla parola divina, ossia Gesù. La pace del Signore regni nei vostri cuori.